Decoro e arte urbana per riqualificare le periferie. Questa sembra essere la formula vincente per riportare i municipi a un buono stato di pulizia, bellezza e prestigio. Così a Valmelaina è stato riaperto dopo 2 anni di chiusura a causa della mancata sussistenza degli standard di sicurezza e in seguito a una serie di atti vandalici il nuovo Parco Ionio, lo spazio verde sul tetto della stazione metropolitana B1. Grazie dunque al grande lavoro di squadra del Nucleo di Sicurezza Ambientale di Roma Nord e Agorà Valmelaina, associazioni di volontariato che provvederanno anche all'apertura e chiusura dei cancelli, oltre alla manutenzione e alla sicurezza dell'area, finalmente il giardino ha ripreso a vivere, restituendo alla collettività uno spazio di aggregazione così prezioso in un quartiere da questo punto di vista assai carente, e ai bambini un'oasi verde dove poter giocare. Non solo, ad esaltare il parco, una galleria d'arte a cielo aperto. Sono stati ultimati infatti i murales ad opera di noti writers, Giusy, Moby Dick e Noah, che ispirandosi al celebre film di Vittorio De Sica, Ladri di biciclette, le cui scene iniziali sono state girate proprio in via Scarpanto, la strada sulla quale affaccia il giardino, hanno reso omaggio al cinema italiano, ma anche alla Valmelaina che fu. A presenziare durante l'inaugurazione Francesco Galvano dell'associazione Arte e Città Colori, il cui contributo è stato fondamentale per la rinascita del parco, la presidente del terzo municipio Roberta Capoccioni e il presidente dell'assemblea capitolina Marcello De Vito, che dopo aver ringraziato tutte le associazioni di volontariato e gli artisti ha così dichiarato: devo dire che in quello che voi avete realizzato quest'oggi c'è un po' di tutto, perché c'è il lavoro che dobbiamo fare, c'è l'arte e c'è soprattutto il decoro che noi dobbiamo restituire alle periferie, perché Roma non è soltanto il suo centro storico, non è una frase fatta, ma dobbiamo lavorare soprattutto per ridare decoro alle periferie, per restituire spazi verdi ai cittadini.